La lunga mano dell''ndrangheta su Verona. Dopo Eraclea e Padova, la Procura distrettuale antimafia con il Servizio Centrale Operativo e la Questura di Verona e Venezia mette a nudo un altro sodalizio tra criminalità organizzata, imprenditoria e pubblica amministrazione. 26 le persone indagate, di cui 17 destinatari di custodia cautelare in carcere, 6 agli arresti domiciliari e 3 con obbligo di presentazione alla polizia giudiziaria. Agli arresti domiciliari 2 dirigenti di AMIA, l'azienda di rifiuti pubblica di Verona. La società gestisce dei corsi di formazione, quindi all'interno della gestione di questi corsi di formazione c'è stato un inserimento di questa cosca, di questa 'ndranghetista che si è accaparrata del denaro pubblico. Tra gli indagati spiccherebbe il nome dell'ex sindaco della città scaligera Flavio Tosi. L'accusa nei suoi confronti sarebbe di peculato in relazione alla presunta distrazione da parte dell'ex presidente della municipalizzata Amia, ora ai domiciliari, di una somma di circa 5.000 euro, soldi per prestazioni mai eseguite in favore dell'azienda pubblica ma che sarebbero serviti nell'interesse di Tosi per pagare la fattura di un'agenzia di investigazioni privata. L'indagine, durata 2 anni, ha messo in luce la presenza di una struttura di criminalità organizzata autonoma, ma il cui vertice era saldamente legato all''ndrangheta calabrese riconducibile alla potente cosca degli Arena Nicoscia, di Isola di Caporizzuto nel Crotonese. A organizzare, gestire e tirare le fila Antonio Giardino, detto Totareddu, con la famiglia sul territorio scaligero con un'attività edilizia, ma che in realtà gestiva rapporti con imprenditori locali e pubbliche amministrazioni di tipo economico-finanziario, volti al riciclaggio di denaro della Calabria piuttosto che l'evasione fiscale. Oltre 130 i capi di imputazione che vanno a vario titolo dall'associazione mafiosa, traffico di sostanze stupefacenti, estorsione, trasferimento fraudolento di beni, emissione di false fatturazioni per operazioni inesistenti, truffa, corruzione e che ha portato ad un ingente sequestro di beni. Che sono stati sequestrati beni mobili, immobili, terreni, edifici, società, quote societarie, anche voglio dire, conti correnti per un valore totale di oltre 15 milioni di euro in un monitoraggio che va dal 2017 al 2019.